Minar, minar, voglio minar, soltanto ad Adolf minar. Ma se papà per me non lo vorrà, che cosa fa? Minar, minar, non c'è che lui, Adolf minar. Ma così siete ambizioso e innamorato anche per ragionamento? Non è shock, signorina. L'amore è fatto di molte cose. Il vostro include anche il disinteresse? Innanzitutto. Dunque la mia famiglia... Diviene la mia. Nulla vi potrebbe fermare. Nulla. E se vi dicessi che amo un altro giovane... Vi risponderei che non è degno di voi. Non vi può comprendere. Dunque, non vi può meritare. Può darsi, anzi, è probabile. Tuttavia, soltanto un grande amore generoso e disinteressato potrebbe farmelo dimenticare. Sono qui! Salvate mio padre dal fallimento e vi ricambierò. Mi ha chiesto di rinunciare a voi. E voi avete rinunciato? Io non so che fare. Qualcosa mi dice che non sarò mai più amato come ora lo sono da voi. Allora... Addio! vi chiamate Michonnen? Sì, signorina. È il nostro secondo nome di famiglia. Oh, perché ne afferma il vero dicendo che avete debiti? Sciocchezuole. Del resto, vostro padre ne è al corrente. Oh, e così mi sposate per amore. Ora mi diverto. Papà, un momento, per favore. Figliami! Che cosa vi siete raccontati di mezzo? Che lui è carico di debiti e che io non ho un soldo. Burloni! Ah, dimenticavo, se ti può interessare, il suo vero nome è Michonnen. Michonnen, te la prie! Lasciaci, figlia mia. Bellezza, privilegio incomparabile. Avevo cercato di sostituirti con la tenerezza, la dolcezza, l'obbedienza di chi dona la vita come un grano di incenso sull'altare. Ecco sfumata ogni speranza. Le parole bella, affascinante, desiderata. Il mio cuore non avrà mai la gioia di udirle. Per una fanciulla brutta non c'è amore. Basta, illusioni, sogni, le mie lacrime nessuno le asciugherà. Sarò sola nella vita. Non mi amava, non mi poteva amare. Avevo rivestito delle mie illusioni un fantasma. Diventiamo la signora della Brive per salvare mio padre. Togliamoci la bella corona dell'amore, unico e virtuoso! E ciò, papà, cosa dirò se parlo di minare? Ma io lo so che è lui che voglio amare. La sera va letto rovinato, la mattina si risveglia milionario!